Sicuro. No esco, almeno sì. Non si può. Oh, ci stai qui, stai qui, stai qui. C'è la radio per parlare del pappo, va? Rimani qui, coprimi. Pappo, va, dove sono? Li vedo, ho gli occhiali appannati. Dietro alla capannuccia ho il telo. Carico!
preso. Chi è che spara? Ricarico. Preso quello dentro la zeppa? No, io ne ho preso un altro, penso di essere stato buono. Big è morto? Cazzo. Sei fedele con me? Ma io ti sparavo. Da qui a laggiù. Che c'è dei vivi? 1, 2, 3. Non fa riscendere giù. Dove là? Quello tutto aperto? No, quello lì, guarda. No, aspetta, pure il cavallo. Ah no, ci sta che sono quelli. C'è della mia abitazione? Nessuno. Da dove sparano? Dov'è? Questo è Andre. C'è. Copri, io cerco di avanzare. Vado... Copri. È lì, è lì. Ci sei? Dice di chiedere. Situazione? Dove? Là? Andrea, aspetta un secondo, devo sistemare. E quali sono dei due tendoni? Andrea, e quali sono dei due tendoni? Preso! Cazzo è? Ma te? Pago, ma che cazzo fai? No! Preso! Merda, ci soffonda. Cazzo. È giù, ma chiamate idiota. Sono stupido. Io guarda. C'è la fatica per nulla. Minchia dai. Sì, ma te devi pisci scivolare sul cemento sembra essere. Fabio, no. No, dai. È solo duro guardare lì. Ah, il bambino è questo.
Il bambino. 3 anni e mezzo? Penso sia gli altri. Rischia un po' il culo però. Giù e... che lei è un mascello lì dentro. Sì, pistola, dici mamma una bella tornata, un lanciagranate. Minchia, a me ho ucciso male. Mai preso.